Auguri da tutti noi! Non so che auguri! Anche auguri! Un auguri di buon anno dalla patuglia della Polizia di Stato Sciatori. Auguri di buone feste dalla Polizia Ferroviaria. Auguri di buon anno dalla Polizia di Stato. Axel vi augura un buon Natale. Magoda vi augura un buon anno. E Gastone vi augura buone feste. Ricordatevi di non mettervi alla guida dopo aver bevuto. E mi raccomando, prudenza con i voti di Capodanno. E non dimenticate che noi ci siamo sempre. Buon anno!